Una notte mi appartiene. Una notte di mezza estate, notte magica di stelle cadenti. Una notte sola per mostrarmi alle genti. L'aria profuma il borgo nei boschi, che mi accolse in fuga e che oggi è anche casa mia. La mia storia ormai è nota, è diventata un mito che corre di bocca in bocca. Il visitatore che per una volta capitò ai castelli di Sant'Ilario per sempre la ripete a chi lo incontra. Partita dall'Arcadia, oggi vivo qui, sulle sponde del fiume Arvivo, nel borgo di Sant'Ilario. Il vento tra i rami mi ha chiamata, le parole d'amore della luna mi hanno invitata. Sotto questo cielo popolato dai falchi sono rimasta da quando fuggì da Panna. La mia natura, dolcissima e forte, mi ha sostenuta quando scappai dalle braccia del Dio che cieco d'amore voleva prendermi con la forza. Io scappai con tutto il fiato che avevo e chiesi aiuto invocando tutte le naiadi e, finalmente, sulle rive del fiume Ladone fui ascoltata e fui trasformata in una sottile canna e a Pan, Dio selvaggio, non rimase che costruirsi un flauto di canna dal dolcissimo suono per curare il suo mal d'amore. Ancora oggi quando lo suona, sfiorandolo delicatamente con le labbra, si illude di baciarmi ancora. La vita di ninfa, che a causa della violenza di Pan rifiutai, mi è stata ridonata dalle mani della rondiana, il maestro Franco Zaccagnino, in un miracolo d'arte. Chi lo conosce giura che quando lavora nel suo laboratorio si sentono calde e leggere le note del flauto del dio Pan e i fremiti di una donna vestita di canna. Dimora ai castelli di Sant'Ilario, poiché l'amore qui mi condusse in questo luogo di bellezza e sacralità. La rondiana mi ha evocata, mi ha ridato vita e solo per me ha creato un luogo d'amore che si arricchisce sempre di altre mitiche figure.
Voluttà, si sa, è figlia di un dolcissimo sentimento fatto di prove, fiducia e passione. Psiche non sapeva chi fosse il suo amante, ma amava la sua voce e il suo corpo. Lo attendeva ogni notte fremente. Ed Eros l'amava perdutamente, tanto che non la madre invidiosa né gli dei avversi poterono fargli cambiare idea. Psiche per lui superò mille prove e fu condotta anche all'inferno, ma fu amore a salvarla e a condurla sull'Olimpo. Da allora divenne una dea e fu compagna di Eros per sempre. Il connubio tra cuore e ragione, tra razionalità e istinto, sempre è presente nelle nostre vite. Amore e psiche rinnovano eternamente il loro meraviglioso patto, così come da sempre si legano contrapposti e fecondi. Questa è la storia di una fanciulla che non è stata fortunata come me. Di lei scrisse anche Ovidio, bella e piccina, raccoglieva fiori di campo quando il terribile dio degli inferi la trascinò nell'Ade per farne sua sposa. Plutone la rapì brutalmente, strappando la sua madre alle sue amiche, facendola sprofondare nelle ombre eterne. E a nulla valse il pianto della fanciulla, né le invocazioni della madre Cerere, dea delle messi, che folle di dolore ridusse alla siccità la terra, costringendo Giove a intercedere presso Plutone per consentire alla giovane di tornare sulla terra almeno per 6 mesi l'anno, svegliando la terra dai rigori dell'inverno. Eccola dunque, oggi è con noi. Ed è grazie a lei se il grano è maturo, se il sole trionfa e se trionfa anche amore. Eros. E Thanatos. E brezza. E mistero senza fine.
30 secondi, appena l'artista ritorna, ci possiamo avvicinare alla scultura.